Alessandro Quasimodo legge Sergio Fiacconi, Il silenzio del fracasso delle cicale. È di certo un silenzio d'estate, un fracasso che chiama all'estate, là, nei pini dei colli o sul mare. Già, è nei pini dei colli che da folli negli anni più verdi, nel silenzio richiama quel mare. Ma non mare composto dall'acqua, ma negli anni più verdi composto da voglia di andare, di fare, di aver nell'estate la vita, che è estate. C'è lì quel silenzio, il fracasso. Bah, quelle cicale. Che oggi sul mare mi avvolge, mi cinge, mi spinge, o forse non più.